pasta capricci papà una giornata allo zoo il mio papà di solito è gentile e coccolone ma la domenica mattina mi fa diventare matto io dormirei ancora ma con lui non si può mi lavo e mi vesto in un attimo poi salgo sulle sue spalle e lui corre verso lo zoo facendo finta di essere un cavallo al galoppo beh devo dire che è piuttosto divertente una volta dentro è il delirio papà inizia a correre tutto eccitato aspettami papà ma lui è troppo occupato per starmi a sentire ha le smorfi e gorilla si mette in posa per una foto con i fenicotteri imita i pinguini infastidisce le tartarughe e improvvisamente non lo vedo più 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 non lo vedo più